Non lo so quanti hanno visto nel WhatsApp questa serie, chiamasi Radicati in Cristo, pienezza e speranza. E questo è il nostro primo sermone, il Vangelo che porta frutto. Così oggi inizieremo questo viaggio e penso io una delle lettere più ricche e profonde del Nuovo Testamento, questa epistola ai Colossesi. E come ho detto, un percorso di 12 domeniche e cammineremo insieme ascoltando la voce dello Spirito che parla per mezzo dell'Apostolo Paolo. E perché radicati in Cristo, pienezza e speranza? L'immagine delle radici è vitale, perché se una pianta ha radici profonde, questa pianta resiste al vento, questa pianta porta frutto e rimane verde anche nella siccità. E così è la persona che è radicata in Cristo. Possiede la vera vita, la vera sicurezza, la vera speranza. Così nel corso delle prossime settimane vedremo come il Vangelo non solo salva, ma trasforma. Come la vita cristiana fondata in Cristo si manifesta nella comunità, nella famiglia, nel lavoro, nella missione. La vita cristiana non è solo per essere vissuta qui nella Chiesa, ma in tutte le parti della nostra vita, in ogni parte della nostra vita. E così oggi ci fermeremo in questi versetti da 1 a 8, dove Paolo saluta i credenti e mette subito davanti ai loro occhi e ai nostri la potenza del Vangelo che porta frutto nel mondo intero. Prima di cominciare, dobbiamo imparare un po' sulla lettera. L'autore, come ho già detto, questa lettera, questa epistola è scritta dall'Apostolo Paolo. Qui è chiaro al versetto 1, lui dice Paolo, apostolo di Cristo. E è scritta insieme a Timoteo. Paolo non aveva mai visitato personalmente Colosse. Questo lui dice al capitolo 2, versetto 1, ma aveva una grande sollecitudine per quella comunità. Quella comunità era nata dalla predicazione di Epafra, come Paolo ha scritto al versetto 7, e quella città di Colosse era una città della Frigia, dove oggi è la Turchia. Non era lontana da Laodicea e Gerapoli, ma non era una città di primo piano politico, era una crocevia culturale e religiosa. In questa città convivevano paganesimo, filosofi greche, culti orientali e una presenza anche ebraica significativa. E in un contesto così pluralista, la giovane Chiesa era esposta a pressioni e sincretismi. Questa Chiesa, come ho detto, non fu fondata da Paolo, ma da Epafra, definito da Paolo il nostro caro compagno di servizio, come Paolo ha scritto e abbiamo letto al versetto 7. Epafra aveva predicato il Vangelo e Dio aveva operato. Uomini idonei erano stati trasformati e uniti in Cristo. La comunità era viva, ma fragile.
E per questo Paolo scrive per fortificarli nella vera fede e radicarli in Cristo. E così la nostra domanda centrale da oggi, per studiare questi primi 8 versetti, sarà: in che modo il Vangelo porta frutto nella vita dei credenti e nel mondo? Perché questa è la nostra affermazione. Il Vangelo porta frutto. Ma in che modo? Così possiamo imparare nei primi versetti che il Vangelo porta frutto perché ci radica in Cristo. Perché la radice di questo Vangelo è Cristo. Paolo apre la lettera presentandosi come apostolo di Cristo Gesù, versetto 1. Vi chiedo di lasciare la Bibbia sempre aperta e fare la consulta al testo. Paolo dice che era apostolo di Cristo Gesù per volontà di lui stesso? No, per volontà di Dio. Questa autopresentazione non è formale. Ele ricorda alla Chiesa che la sua autorità non viene da uomini, ma dalla volontà sovrana di Dio. È così come l'autorità nella Chiesa. Non siamo sotto un'autorità data dagli uomini, ma data da Dio. E per questo questa autorità deve essere rispettata. È significativo che Paolo scriva insieme a Timoteo, quello giovane collaboratore che dopo Paolo invia ad essere un pastore nell'Asia. E questo deve insegnarci altra cosa importante, che il ministero non è isolato. Non sarà mai isolato, ma condiviso nella comunione fraterna. Anche gli apostoli come Paolo, i pastori, i presbiteri, hanno bisogno di questa comunione, di questo aggiungimento, affinché l'opera sia fatta. Quando Paolo si rivolge ai credenti, usa un termine bello al versetto 2. Paolo scrive: ai santi e fedeli fratelli in Cristo che sono in Colossi. È interessante perché Paolo menziona qui una doppia cittadinanza. Paolo dice che loro sono santi e fedeli e così dice che sono di Colossi. Doppia identità in Cristo e a Colossi. Calvino osserva che i cristiani hanno una cittadinanza celeste, ma anche una cittadinanza terrestre. Solo che la prima cittadinanza, la cittadinanza celeste, deve sempre governare la seconda. Perché prima di esserci italiani, brasiliani o astigiani, piemontesi, noi siamo cittadini del cielo. E questa è la prima cittadinanza. Così la nostra vita, i nostri atteggiamenti devono essere guidati di questa prima cittadinanza. Questa deve governare la seconda. L'essere in Cristo, come ha scritto Paolo, non è un titolo simbolico, ma una realtà spirituale. Significa essere uniti al Signore per mezzo della fede. Significa che anche noi siamo uniti in Cristo, perché abbiamo la stessa fede. E questo radicamento in Cristo, se la prima risposta per portare frutto è la radice che è Cristo, noi radicati in Cristo
Questa è la condizione necessaria per portare frutto. Gesù stesso dichiara in Giovanni 15:5. Gesù ha detto: chi rimane in me e io in lui porta molto frutto, perché senza di me non potete far nulla. La condizione essenziale che possiamo dare frutto, fruttificare, portare frutto, è che la nostra radice sia Cristo. La chiesa di Colosse poteva trovarsi in una città marginale, ma la sua forza non dipendeva dalla posizione geografica, bensì dall'essere radicata nel Signore. Essere radicati in Cristo significa non definire noi stessi secondo la nostra città, secondo la nostra cultura, secondo la nostra professione. Lo sappiamo che qui in Italia le persone dal nord pensano essere di qualche modo superiori al popolo dal sud. O magari un professionista può sentirsi più importante dall'altro che fa una professione che sia considerata inferiore, sebbene lo sappiamo che non esiste nessuna professione inferiore. Ma essere radicati in Cristo significa che non è la nostra professione, la nostra città, la nostra naturalità, la nostra cittadinanza che definisce chi siamo. E sì, Cristo. Sicuramente viviamo nella nostra Colosse quotidiana, ad Asti, a Frinco, Moncalvo, Settime, Torino, Brasile. Abbiamo sì la nostra Colosse, ma la nostra radice è in Cristo. E questa radice che produce frutto duraturo. È questa radice che farà che possiamo portare frutto. La seconda risposta a quella domanda: in che modo il Vangelo porta frutto nella vita dei credenti e anche del mondo? Il Vangelo porta frutto perché produce fede, amore e speranza. Leggiamo ancora una volta i versetti 3, 4 e 5. Paolo scrive: noi ringraziamo Dio, Padre del nostro Signore Gesù Cristo, pregando sempre per voi, perché abbiamo sentito parlare della vostra fede in Cristo Gesù e dell'amore che avete per tutti i santi, a causa della speranza che vi è riservata nei cieli, della quale avete già sentito parlare, mediante la predicazione della verità del Vangelo. Paolo prosegue adesso ringraziando Dio per 3 segni distintivi della vera vita cristiana. Quali sono? La fede, l'amore e speranza. Questi sono segni distintivi della nostra vita. Notiamo che è interessante perché Paolo ringrazia ai Colossesi. È questo che dice versetto 3? No, ringraziamo Dio. Perché Dio è la fonte di ogni frutto spirituale. Se noi possiamo portare frutti è perché Dio è la fonte, perché Dio è questa, come abbiamo già detto, questa radice. E dobbiamo pensare in questi 3 segni. Il primo è la fede. La fede in Gesù non è una mera adesione intellettuale, non è solo dire io credo in Gesù, ma la fede in Gesù è una fiducia viva nella persona e nell'opera del Salvatore. La fede in Gesù è credere che infatti Gesù è morto
ma ha risuscitato dai morti, che Gesù sta vivo e che Gesù è Signore. Questa è la nostra fede, che noi siamo frutto di questa opera che Gesù ha fatto nella croce. Matteo Henry, un teologo riformato, ricorda che la fede è l'occhio dell'anima che guarda a Cristo. Ma che bello! La fede è l'occhio dell'anima che guarda a Cristo. La mano che lo afferra e la bocca che lo riceve. Questa è la fede. Ma dopo, se il primo segno è la fede, il secondo l'amore. Ma amore verso tutti i santi. Questo è il segno che la fede è autentica. Dobbiamo ricordare che quando Paolo scrive ai Corinti, dice che loro possano parlare lingue diverse, avere tutti i doni, ma se non avessero amore, non sarebbero nulla. L'amore è quello che dimostra che la nostra fede è autentica, perché questo amore non si tratta di un sentimento passaggero, ma di un amore attivo. E come possiamo dire che l'amore è attivo? Questo amore si dona. Io, questo fine di settimana, la nostra famiglia ha provato questo amore autentico che si dona. Quando la famiglia Pellegrini ha detto a noi: pastore, prende cura di Anna e tutto che avete bisogno, chiamaci. Lascia Sara con noi. Hanno fatto pranzo, cena, tutto in più. E noi non abbiamo chiesto. Ma perché? Perché questo è il vero amore, quello che si dona, quello che si offre, anche quando nessuno a noi chiede. È questo amore che va avanti dalla necessità. Io non bisogno sentire che una persona ha un problema per offrire aiuto, ma io posso chiedere: Mateus, c'è qualcosa che non va bene? Posso aiutarti? Posso pregare per te? Posso fare qualcosa per te? Fratelli, questo è il segno che la nostra fede è autentica. L'amore è dimostrato prima a Dio, ma secondo per i nostri fratelli. E il terzo segno qual è? Speranza. Fede, amore e speranza. Cosa significa questa speranza? Speranza che vi è riservata nei cieli. Non indica un desiderio incerto, ma una certezza fondata sulle promesse di Dio. Lutero osservava che la speranza cristiana non è ottimismo terreno, ma certezza eterna. È la prospettiva del cielo che alimenta la fede e l'amore. Sa perché dobbiamo vivere questa fede? Perché aspettiamo il cielo. Perché dobbiamo vivere l'amore? Perché aspettiamo il cielo. Questo è il motivo principale di vivere la vita mentre siamo nella nostra colosso, mentre siamo nella città. Devo aggiungere solo una cosa. Ho menzionato questo esempio della famiglia Pellegrini, ma devo dire che abbiamo sentito questo amore di tutta la Chiesa, che avete inviato messaggio e avete pregato per Anna, solo per fare questo aggiuntivo importante. Tutti
hanno dimostrato questo amore, ma è perché parlava di questo amore in forma di servizio. Possiamo fare una domanda a questo momento. La nostra fede è viva e personale in Cristo? La nostra fede è viva o la nostra fede è solo una dichiarazione vuota? Altro, nostro amore si estende a tutti i santi? E adesso c'è un punto difficile. O questo amore si estende anche a quelli santi che sono un po' più difficili? Quelli diversi da noi. E la nostra speranza? È salda nei cieli o è fragile e terrena? Se questi segni mancano, è tempo di tornare alla fonte, il Vangelo, perché abbiamo bisogno di questa fede, amore e speranza, perché questo è frutto di essere radicati in Cristo. Ma la terza risposta, in che modo il Vangelo porta frutto nella vita dei credenti e nel mondo? La prima risposta, porta frutto perché ci radica in Cristo. La seconda, perché produce fede, amore e speranza. E la terza risposta, il Vangelo porta frutto perché cresce ovunque viene annunciato. Leggiamo i versetti, la seconda parte del versetto 5 fino all'8. Paolo scrive, della quale, leggiamo tutti e 5. A causa della speranza che vi è riservata nei cieli, della quale avete già sentito parlare, mediante la predicazione della verità e del Vangelo. La predicazione della verità e del Vangelo. Esso è in mezzo a voi e nel mondo intero porta frutto e cresce, come avviene anche tra di voi, dal giorno che ascoltaste e conosceste la grazia di Dio in verità, secondo quello che avete imparato da Epafra, il nostro caro compagno di servizio, che è fedele ministro di Cristo per voi. Egli ci ha anche fatto conoscere il vostro amore nello Spirito. Paolo ora sottolinea che questo Vangelo che è giunto a voi e porta frutto, si sviluppa in tutto il mondo. Paolo usa un verbo dal greco, carpoforeo, portare frutto. Richiama questo linguaggio della creazione in Genesi 1, così come Dio comanda alle piante di portare frutto. Così la parola di Dio dice che il Vangelo porta frutto di salvezza. Così come Dio ha comandato agli alberi per dare frutto. Noi, attraverso il Vangelo, dobbiamo portare frutto. Qui Paolo vuole anche contrastare la tentazione di ridurre il messaggio cristiano a una filosofia locale, a una dottrina particolare. Questo era un problema in quella città, perché il Vangelo, fate attenzione, il Vangelo non è legato a una cultura. Il Vangelo non è dei giudei, il Vangelo non è dei nordamericani, il Vangelo non è dei brasiliani, neanche dei italiani. Il Vangelo ovunque arriva, porta frutto. Ma Vinck, teologo riformato, affermava che il Vangelo non appartiene a un popolo solo, ma a una natura cattolica. Cosa significa cattolica? Universale. Perché Cristo è il Redentore del mondo intero.
E perché è per questo anche che la nostra Chiesa è una Chiesa cattolica, perché è una Chiesa universale, non siamo solo noi qui ad Asti, sono altri fratelli intorno al mondo che proclamano la stessa fede. E è per questo che noi qui ad Asti dobbiamo anche offertare al lavoro che quei fratelli missionari fanno intorno al mondo, perché sono a predicare il Vangelo. E qui abbiamo un esempio potente, Epafra. Paolo lo chiama fedele ministro di Cristo. E mostra come Dio si serve di strumenti umili. Sa perché strumenti umili? Perché Epafra non era un apostolo. Non lo sappiamo cosa Epafra faceva. Eppure attraverso la sua predicazione Dio fece nascere una comunità viva. Questo ci ricorda le parole di Paolo in Corinzi 3,6, quando ha detto a quella chiesa: io ho piantato, Apollo ha annaffiato, ma Dio ha fatto crescere. È così il Vangelo. Qualcuno possa dire: io non sono un pastore, io non sono un presbitero per predicare, ma Epafra, come fedele ministro, attraverso il suo messaggio, ha annaffiato una chiesa che ha cresciuto e che ha portato frutto, perché Dio ha fatto crescere. E sa perché? Perché il frutto del Vangelo non dipende dai nostri sforzi o dalle nostre capacità straordinarie. Il frutto del Vangelo dipende solamente dalla potenza della parola di Dio. È la parola di Dio che trasforma, è la parola di Dio che porta frutto, è la parola di Dio che cambia la vita, è la parola di Dio che ci rende più vicini al Signore. Siamo chiamati come Epafra a essere servi fedeli, anche se anonimi agli occhi del mondo. Questo non è un problema, ma la nostra domanda è: sto seminando la parola con fedeltà, confidando che Dio darà la crescita? Io sono a parlare, a predicare, a testimoniare, perché sicuramente questo Vangelo è potente per salvare. Adesso abbiamo bisogno di fare come Epafra, proclamare, predicare, annunciare. Il Vangelo porta frutto quando siamo radicati in Cristo, quando produce in noi fede, amore, speranza. Quando annunciamo questo Vangelo con fedeltà. Io finisco con una sfida per tutti noi. Lasceremo che il Vangelo continui a portare frutto nella nostra vita, nella nostra comunità e nel mondo attraverso di noi? Vogliamo che questo Evangelio possa continuare attraverso di noi. Che il Signore ci renda come alberi piantati lungo i rivi d'acqua, come dice il salmista nel primo salmo. Saldi, fruttiferi e pieni di speranza, perché radicati in Cristo. Che il Signore possa aiutarci. Grazie Signore per la tua santa parola. Grazie Signore per la tua verità. Grazie Signore perché questo Evangelo è arrivato a noi. Perché questo Vangelo ha cambiato
la nostra vita. Grazie Signore perché abbiamo questo privilegio di avere la cittadinanza dal cielo. Ti ringraziamo perché tutta la nostra vita deve essere guidata di questa cittadinanza, perché questa cittadinanza è eterna, questa cittadinanza non finirà mai. E noi ti chiediamo il tuo aiuto per vivere questa vita radicata nel Signore, a vivere, Signore, questa vita che espressa la fede, l'amore, la speranza, e vivere, Signore, questa vita che proclama la verità del Vangelo. Aiutaci, Signore. Noi ti chiediamo nel nome santo di Gesù. Amen.